Livia Life, qui Ruzeki e siamo qui con il bonus video estivo e il gioco da voi votato è... intanto guardate lo sfondo della PlayStation fatto da DK Arts, vi lascerò il link in descrizione, secondo me è uno dei migliori grafici italiani su YouTube, quindi merita. E il gioco da voi votato è... Oh my god. Aspettate che metto le cuffie. Sole. Come avete potuto vedere dalla mini intro, è un gioco dalla PlayStation 1. Sony Computer Entertainment Europe and Disney Interactive Presents Topolino e le sue avventure. Oh my god. Un gioco sviluppato da... Che è? Che c'è scritto là sotto? Boh. Insomma, questo è uno dei giochi che, diciamo, ha occupato molte ore della mia infanzia. Copyright registrato nel 1995, pensate. Siamo nati insieme, in pratica. Possiamo andare. E boh, press start. Start game, practice options. Start game. LOL. Topolino in Minecraft. Ah, che figata, non ci giocavo da anni a sto gioco, per ovvie cause. Boh. Poi il bello è che in questo gioco, se non sbaglio, non si poteva salvare. Cioè, dietro la custodia non c'è il simbolo del coso, della memory card. Fammi vedere se è dietro altri giochi. Cioè qua, FIFA 98. Cos'è? Sì, qua c'è. 1 o 2 giocatori, memory card. Compatibile con i controlli analogici. Pensate, era un'eccezione. Cioè, se un gioco aveva gli analogici era una cosa formidabile. Fuck. Oddio, ste note. Qua fa tutto male in pratica. Qualsiasi cosa tocchi fa male. Le gocce ancora no. Qui il fumo faceva male. Se per prevenire le droghe. Qui se non sbaglio schiaccio il gatto sotto. LOL, è vero. Spingo le casse. Oddio, tutto mi ricordo. Mamma mia, Ryu. Tutto cazzo di tempo che è passato, Oh. Qui adesso, se non sbaglio, mi porta dall'altra parte di questo pontile. Ah, è vero. Questo gioco qui mi ricorda un po' Super Mario, non so il perché. Dai. Ok, un attimo, non sentirete il mio audio perché mi soffio un attimo il naso. Ok, rieccomi. Qua ste palle sono da schivare. Oddio, vabbè, tardi. Aia, di nuovo. Di nuovo. Adesso qua inizia a colorarsi il mondo. Guardate le colline dietro, il pontile. Pac! Queste stelle, boh, a cosa serviranno mai? Non l'ho mai capito. Non fa niente. Oh, come on, man. Dai, non ci arriva più. Ma proviamo a fare un trick shotti. Sali. E va a fanculo allora. Vai avanti, va. E qua schiattiamo, ecco. In questo gioco mi sa che davvero non si può salvare, Fatemi vedere un po'. Segno ingressi, altre impostazioni. Schermo intero. Schermo intero. Smussatura. Boh. Spegni controller.
Assegna ingressi. Vai. Ok. E mo come salvo? Non mi fa salvare. Vabbè. Qua tocca farsi tutto con una sola vita. Cioè con una sola sessione di gioco. Oddio. Vai, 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 vai. Comunque, oggi non so perché non si connette ad internet né la Play né il PC. Oddio. No, non ce l'ho fatta a risalire. E questo è molto male. Piccione del merda. Questo è molto male perché poco fa non andava l'acqua. Quindi secondo me stanno facendo dei lavori qua. Porca miseria, il piccione di merda. E stanno facendo dei lavori qua nel condominio. E secondo me hanno fatto qualche cazzata. Tipo, lo taglio il tubo. No, taglia anche il filo della corrente. Tac. E non va più internet. E se è così, mi trasformo in Ryuzeb89. Oddio, sudicio, letto, sudicio, putunna. Avete visto il contributo di Ryuzeb? Aspetta, qua com'è che si andava avanti? Vabbè, niente, pensavo di doverlo uccidere. LOL, per quanto mi ricordo bene questo gioco, Questo se non sbaglio lo dovevo schiacciare, tipo. Oh. Oh. Ti giri. Vieni qua. Mangia la banana. Poi la sputa. Ah, fanculo. Muoviti. Dai. Dai, ciccione. Che bello, che bello. Oh, la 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 la. Boing. Ok. Questo era uno dei punti più difficili, ricordo da bambino. Uno dei punti più difficili del primo livello. Quelli dopo, cioè, roba assurda. Questi qua sono giochi per bambini, Mamma mia, che animazioni 3D, signore. Oddio. Proprio qua il 3D la fa da padrone. Ah, qui dovevo distruggere gli ingranaggi, se non sbaglio. 3, 4, 5. Ok, 5 colpi servono. Dai, sgancia le molle. 1 e 1. 2. Aia. 2. Questo video secondo me durerà un'eternità perché questo gioco qua è molto... boh, mi sono affezionato un casino. Troppo pazzo questo gioco. Vai, vai, vai. Boom. Ok, si può andare. Il secondo livello, se non ricordo male, era legato tipo a un castello... boh, strano. Le tenebre, mi ricordo. Congratulazioni, Topolino ha fermato... cos'è il Cranes? Boh. Pazienza. Ho una penna. Disegna Topolino. Sì, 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 è quello del castello. Mi ricordo che c'erano degli scheletri, tipo. Giochiamo? Oh. 1933, il dottore malato. Mad vuol dire malato, no? Boh, spero. Andiamo avanti. Oddio. Pom, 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 pom. Tutte le canzoncine a memoria. Eccoli gli scheletri, maledetti. Sti qua facevano un sacco di male. Ogni osso che si staccava faceva danno in pratica. Ecco, morto. Tira fuori il fiore. Oh, questo livello qua me lo devo fare tutto tirato. Tutto in un botto me lo devo fare, correndo. Qui anche i coltelli, se non sbaglio, cadevano. Infatti. Di testa, cazzo, di testa. Dio mio.
Toh, andatevene tutti quanti a fanculo, va. Affanculo, vai avanti. E mo? Ah, aspettate, qui se non sbaglio c'era il livello con lo skateboard. Quello era veramente difficile. Ma seriamente, cioè era una roba assurda. Poi fate conto per un bambino di 5-6 anni. Dio mio, sti cazzo di ossa. È morto lo scheletro. Boh, che me frega, voglio prendere le stelle. No, non ci arrivo, devo prenderlo con quest'altra corda. Fireball! Affanculo. Qua mi sa che non riesco a concluderlo il livello. Fireball! E dai, e dai. Fireball! No, ho finito le... Ah no, ma arrivano le ossa. Dio mio, queste ossa. Ok. Oh, piglia la stella, bravo. Boh. Qui niente corde. Solo fireball. Aia. Ecco, era qui che c'erano i cosi. Qui tra un po' esce lo skateboard. Che vi giuro... Cioè, raga, vi giuro, è una roba assurda. Porca miseria. Devo tenere pronto, era da qualche parte. Eccolo, eccolo. Porca miseria, sto livello. Quanto tempo ci ho passato per farlo una volta sola. Guarda qua. Come fai a 5 anni ad avere sti riflessi? Ma vaffanculo. Guarda, non mi è rimasta più manco una vita. Ti fa venire l'ulcera sto gioco. Oddio. Mo? Ah no, devo andare giù. Lol. E mo? Minchia. Ok, devo prendere la stella, va. Adesso mi fa iniziare chissà da dove. Sì, voglio continuare. Vabbè, adesso registro, poi ci rivediamo dove c'era la torre di là. Perché sicuramente vi farà iniziare... Ecco, infatti. Buon, ci rivediamo lì alla torre. Goodbye. Rieccoci qui. Si riparte dalla torre. Eccolo. Eccolo. Ah, Here I Go. Anche il coso hanno copiato da... Anche la frasina. Dai, non riesco a prenderla sta stella. Yeah. Ah, vaffanculo. Ci arriva. Oh. Qua si schiatta. Qua si schiatta. Oh. Vabbè, au. Come facevo a schivarla? Se va più veloce di me. Come caspita faccio a schivare le casse se vanno più veloce di me? Mi sa tanto che alla prossima vita stacco. Perché è una roba assurda. Here I go. Poi di anche mamma mia. Gliel'hai rubate tutte a Super Mario. Corri. Pistelli del me. Aspetta. Facciamo. Oh my god. Vaffanculo, ce l'ho fatta. Dai, pipistrelli della minchia. Perché non prende la stella? Muori. Vaffanculo, non ci arriva ste merda di stelle. Au. E mo? Come caspita ci arrivo di là? Ah, ok. Bastava saltare. Dai, non c'ho più vite. Un'altra cassa. 2 casse. Sì, va bene. Dai. Dai, ce la dobbiamo fare. Forza. Non ci riesco a 17 anni. E sti giochi qua erano per i bambini.
Ma, va bene. Allora, iniziamo a non perdere vite già da qua, eh. Che dici, Ryu? Ce la facciamo? No, che non ce la facciamo. Se, vabbè, c'era anche il buco lì. Dai, dai, dai. Guarda l'ora, veloce. Here I go. No, la stella non ci riesce a prenderle. Come caspita si schivano ste casse? Sempre la stessa, madonna, che fail. Oddio. Questa è l'ultima vita, se non ci riesco, finisce qua. Oddio. Caspita, è qua le pedane che cadono. Ok. Dai, oh. Prendi sta stella, Dio mio. Mi ha fa. Non ce la fa, guardalo. Cosa l'avete messa a fare? Basta un pixel in più. Guarda. Ma qua se mi butto giù... No, non rischio. Oddio. Uccidilo. Guarda, non ci arriva, non ci arriva. Au. Affanculo, pure i cosi. Sì, è finita, ragazzi. Qua muoio. Qua muoio. Qua muoio. Vabbè. C'ho ancora una vita? No. Buona. Finisce qui il bonus video estivo. Livia Life, qui Ryuzeki. Alla prossima. Ciao ciao ciao.